Questa sarebbe la riqualificazione? In marcia verso l'aria pulita, cari concittadini! Beccatevi questo, cari concittadini! No! E se posso aggiungere lunga vita al progetto Oxygen, cari concittadini? Forza, Flag, trasformami! Ti proibisco di taccarmi, concittadino! E io invece ti proibisco di proibirmi, signor mini-sindaco! Prendete scienuarmi, concittadini! Maledetto! Prendete il suo miracolus! Non so dove tu sia, ma mi servirebbe proprio una zampa, milady! Avanti, prestati, cari nette! Non possiamo stare qui! Seguimi! Dai, nascondiamoci qui sotto! Ah, sì, ma io non posso! Io ho paura delle fogne! Non bisogna vergognarsi di avere paura, Marinette! Anch'io ho paura del buio, dell'umidità, dei germi e persino dei topi! Oggi ero molto spaventata all'idea di manifestare, ma mi sono fatta coraggio e ci sono riuscita lo stesso! Dobbiamo fuggire e trovare un modo per aiutare gli altri! Se dovessi avere paura, prendi questa spelletta e ricorda! La paura è un riflesso naturale, ma tu la puoi superare! Come posso fare? Oh, ci sono! Oh no! Un mini maledictor! Va via, Milano! Scappa!